Grazie Giuseppe passa Forza Luca bravo Forza Enrico Dai Davide dai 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 Luca Grazie Calando E poi la rosa E poi la via gli altri Poi le persone Che hanno in tasca Un altro studento Con loro da una nava E poi questi amici E poi la scopera E via gli altri Scopera Grazie Grazie brava Ila bravissima dai dai la dentro dentro decisa Ila come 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.